Ora, sempre, ora, sempre! Con la gioia, con la gioia! Ora, sempre, ora, sempre! E vuole! Ora, sempre, ora, sempre! Forza il coraggio, forza il coraggio! Ora, sempre, ora, sempre! Sempre ora, sempre! Evviva, evviva! Ora, sempre, ora, sempre, il puro, il puro, ora, sempre, ora, sempre, amore! Allora, ascio, allora, perfetto, poesia, naturalmente, ora, sempre, ora, sempre, Iniziamo, iniziamo, la giornata, la giornata, ora, sempre, ora, sempre, con la gioia, ora, sempre, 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 ora, ora, sempre, ora, sempre, impuro, impuro, ora, sempre, ora, sempre, amore!